Alla già distanti Oh no, come è andata? Eh, addio Ehi, ci vediamo dopo? Eccolo Eccolo Oh, guardate giù Oh, non vado, no Oh Magarete Sto facendo tutto Oh Oh, regga, regga Oh, regga Oh, regga Oh Oh, regga Oh, lo rifacciamo Oh Ambrugito Oh Oh Oddio Oh No, ma che persona Ah Vabbè, siediti Siediti, vabbè, siediti Oh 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 la foto, la foto no, non lo stiamo, non da capo questo però è bello quando hai fatto questa scelta no, non è niente ma facendo la volta io la rimacciamo ai più caldi